Ho visitato i luoghi natali, quella campagna dove sono vissuto bambino. Lì c'era una torre dei pompieri. Dalla vedetta di Betulla svetta il campanile senza croce. Quante cose sono mutate nella loro misera, sparuta esistenza. Quante scoperte mi seguivano alle calcagna. La casa paterna non ho potuto riconoscere. Lacero, sì spiccante, più non s'agitava sotto la finestra, e sul terrazzino più non sedeva la madre a nutrire di polenta i pulcini. Vecchia è diventata. Vecchia. Con tristezza contemplo i dintorni. Che luogo a me sconosciuto. Sola come un tempo biancheggia la montagna, v'è ancora l'alta grigia roccia. E qui il cimitero, le croci fradici imputridite come cadaveri nella battaglia sono rimaste con le braccia aperte. Poco lontano, per il sentiero, appoggiandosi al bastone, viene un vecchio che spazza dalle erbacce la polvere. Viandante, mostrami, caro, dove abita Iseninia Tatiana. Tatiana. Ecco, dietro quella izba. Ma tu chi sei? Sei un suo parente, o forse il figlio perduto. Il figlio, sì. Ma tu, vecchio, che hai? Dimmi, perché il tuo sguardo è così afflitto? Bene, nipote mio, è bello che tuo nonno non hai riconosciuto. Ah, nonno, sei forse tu? E si fusero le tristi parole con lacrime calde sui polverosi fiori. Tu forse avrai presto 30 anni, ma io ormai 90 ne conto. Ma attende la bara da un pezzo, parla, era ora di tornare, ma corruga la fronte di continuo, era tempo di tornare, sì. Sì, era tempo. Sei comunista? No. Le tue sorelle invece si son fatte consommolk. Che porcheria. Meglio impiccarsi. Ieri han tolto le icone dal palchetto e in chiesa il commissario ha levato la croce. Ora non c'è neanche più un posto dove pregare Dio. Vado ormai nel bosco di nascosto. Prego le tremule. Forse può servire. Andiamo a casa, figliolo. Vedrai tutto tu stesso. E così andiamo calpestando la proda d'erbacce. Sorrido ai campi arati, alle boscaglie. Il nonno sbircia con tristezza il campanile. Salve, madre. Salve. E nuovamente porto agli occhi il fazzoletto.
Qui piangere può anche la vacca guardando questo povero angoletto. Sulla parete il calendario con Lenin. Qui è la vita delle mie sorelle. Delle mie sorelle, non mia. E tuttavia son pronto a cadere in ginocchio vedendovi, luoghi che amo. Sono venuti i vicini, una donna col bambino. Nessuno ormai mi riconosce. Alla Byron il nostro cagnetto mi accoglie latrando al portone. Ah, cara contrada, non sei più quella, no. Certo, anch'io non son quello di prima. Quanto più sono tristi e senza speranza il nonno e la madre, tanto più gaio è il riso delle sorelle. Certo, per me nemmeno Lenin è un'icona. Conosco il mondo. Amo la mia famiglia. E tuttavia con un inchino mi seggo sulla panca. Su, parla, sorella. Ed ecco che mi parla come una Bibbia, aprendo il panciuto capitale di Marx, di Engels, libri che certo mai mi son sognato leggere, e mi fa ridere che una vispa ragazzina mi metta in tutto con le spalle al muro. L'uragano è passato, pochi di noi sono salvi, mancano molti all'appello degli amici. Sono tornato al mio paese abbandonato, dal quale fui lontano 8 anni. Ma chi chiamare? Con chi dividere la triste gioia d'essere ancora vivo? Qui perfino il mulino, uccello di travi dall'unica ala, sta fermo con gli occhi serrati. Nessuno qui mi conosce e m'ha dimenticato da tempo chi mi ricordava. Dove era un tempo la casa paterna giace ora la cenere e uno strato di polvere stradale. E la vita ribolle. Intorno a me vanno e vengono volti giovani e vecchi, ma nessuno io posso salutare. Negli occhi di nessuno trovo asilo. E nella testa mi sciamano i pensieri. Cos'è la patria? È mai possibile soltanto sogni? Quasi per tutti qui sono un tetro pellegrino. Dio sa di quale lontana contrada. E sono io, cittadino d'un villaggio che avrà fama soltanto perché qui una volta una donna ha partorito uno scandaloso poeta russo. Ma la voce del pensiero parla al cuore. Rinsavisci, di che ti sei offeso. Risplende solo la nuova luce d'un'altra generazione fra le capanne. Cominci ora un poco a sfiorire. Altri giovani cantano altre canzoni e saranno magari più interessanti. Ormai non soltanto il villaggio, ma tutta la terra è loro madre. Patria, come son diventato ridicolo. Sulle guance incavate vola un secco rossore. Il linguaggio dei miei concittadini mi sembra tanto estraneo che mi trovo nel mio paese come un forestiero. Ecco com'è il paese. Perché ho gridato in versi che son tutt'uno col popolo?
qui la mia poesia non è più necessaria. E forse io stesso non sono necessario. E allora... perdonami. Grazie. Grazie.